Accederò Argo, perché non corri sulla neve? Argo? Poi vedi che ci hanno dormito loro due Sì, vabbè, capire Ecco i miei petti di pollo Sì, sei tu il petto di pollo, è vero Hai visto quando neve, Argo? Io no, eh, davvero Perché stai bene Faccio schifo Non è vero, lo dici pure Dio Non è vero Chetti? Chetti? È possibile che sia così il dormiglione?